Bene, e dopo aver passato, insomma, tutte queste varie fasi della comicità, io vi proporrei un momento un po' più intimo, un po' più mio, ecco, un momento che a me fa molto piacere. Scusi un attimo, che a me fa molto piacere. Un momento, sono un po', avrei bisogno urgentemente di andare con lei. Devo dire, magari visto che ti ho visto così in dimestichezza con l'uovo, magari potevo indicarlo, mangio. No, ho capito, scusa. Concesso, cioè, di esce di lì, vai in fondo adesso. Oramai andrò dopo questa intervista, perché ora un po' si Quale intervista, scusi? Da qua. Allora, io ho accettato perché gli assi hanno buttato benissimo, però adesso basta con questa storia, grazie signora Bravo per aver accettato l'intervista, grazie signora Bravo. Ah, ma lei è fatti bravo, fatti bravo! Ma signora, ma fatti bravo. Bravo. Non mi metta, per favore, se può non mettermi le mani ecco, sulla faccia che mi dà fastidio. Questa è una domanda che non mi piace per niente, questa non domanda che l'hai posta, me l'hanno posta tutti, ma non 2000 volte, veramente basta questa storia, dualismo, Nicoletta Strambelli, tutti se mi leva le mani dalla faccia, per favore. Meravigliosa, sì. Io veramente sono non ho fatto nessuna domanda, non ho fatto nessuna domanda. Io sì, sono felicemente innamorata, lo voglio dire qua, pubblicamente, davanti a tutti. È una cosa meravigliosa, io sono felicissimamente innamorata di questo ragazzo, è più giovane di me, però l'età è una cosa che ci inventiamo noi. No, basta. No, quanti anni ha il suo fidanzato? 15. No, ma è importante allora. No, ma non è che andiamo al sindacato, questo volo, chiusissima, chiusissima. Vabbè, senta, scusa, per favore, già che non abbiamo invitata, però siamo contenti che lei sia qui, se sta un po'. Scusi, sono qui. Grazie. Ci canti almeno una canzone, un grande successo di suoi. Faccio, lo so. Potete muovere un po' di atmosfera? Là. Pensiero stupendo, esci un poco strisciando. Questa è una bellissima canzone. Me ne fa un'altra del suo repertorio che è vastissimo. Sì, certo. No. E tu? No, è la stessa. E lei? È la stessa questa canzone. Così, signora Paola. No, dicevo, se mi fa un'altra canzone, non un altro pezzo della sera. Ah, un altro brano. Un altro brano, esatto. Un altro brano. Vicini, per questioni. No, guarda che è sempre quello lì. Sì, così. No, me ne fa ne saprà un altro a memoria. Se me ne fa un altro a memoria. Le mani. Va bene, era fatto bravo con noi. Grazie, a dopo. Anche voi in vacanza sulla neve con Super Ciro. Piste sempre libere, prezzi abbordabili, belle donne e la cortesia tipica della gente semplice di montagna. Tutto questo è Schiro. Lezione numero uno, bastoni! Bastoni! Larga le braccia su alte e piega le gambette dietro! Dai, c'ha ragione, la schiena, su la schiena! Ma perché in testa? Ma è stato ieri! E tu! Bastoni, mi raccomando, il cellulare stavolta, Ma non posso spegnerlo, mi arrivano i messaggini con i gol delle partite, ma poi chi vuoi che mi chiami? Pronto! L'ottimismo, il profumo della vita! Che barba! Perché che barba? 2 ore di coda per fare una discesa, vedi te. Vabbè, ma si aspetta un momentino. Siamo tutti in fila che aspettiamo. Scusi, lei è molto che aspetta. Sus! Ehi! Bastoni, ma che cappello che hai, ma fai ridere! Ma dai, è una cosa simpatica! Che simpatica, sembra il jolly delle carte malato, dai! No, adesso ho freddo! Ce n'ho qua uno per te, guarda! È la moda quest'anno! Si usa un casino! Ma che carino! Ma come vado giù, Ciao, vado! Oh, Bastoni, salta ogni tanto! Salta! Guarda come va, Sì, va, vedrai come va! Salta! Ciao Bastoni! Quel mazzo lì! Ciao ragazzi, anche la tua parte! No, state tutti lì, che c'è il pericolo valanghe! Continua!
altissime ande. Sua sorella non porta mutande. Come fai a saperlo, furbetto? Gliele tolgo, non gliele rimetto. No, mi si carina i denti. Fede, non quello, Zucchero. Zucchero è il cantante. Te l'ho detto, ho capito e confermo. No, mi si carina i denti. Vabbè, Zucchero. Che cuccia che canta. Oh yeah. E poi contrabbanda. Oh yeah. È proprio la mia misura. E te cosa fai qua? Anche te sei della mia misura. Vieni qui, che ti cuccio io. Falsificare accessori e marchi registrati è un reato. È un reato! I veri delinquenti sono quelli che scartano la cotica del prosciutto, che è il suo buono! Assassini! Guardi che la cotica si scarta. Miracolo! Un somaro che parla, pampurio! Stai attento alla tua dicotica, che magari entro sera ti metto in umido. Non sono il somaro, sono il maggiordomo. Cosa vuoi per merenda? Allora per merenda mi devi portare del sangue di maiale, che dopo facciamo il rito. E da bere dell'ambrusco, ma bello caldo, che dopo ci faccio i fumetti per la gola. Vado. Altro che musica digitale. Il successo è sempre casuale. C'ho qua un metodo che non ce l'ha ancora nessuno, neanche Venditti. Io l'ho rubato alla festa dell'unità di Zan Emilia. Vediamo che note mi vengono fuori. Oggi do e fa. Devo comprare della paglia, c'ho Pampurio che raglia, vuole dirmi qualche cosa, forse ha voglia di un bue. Scusi, l'ho sentita, ma è un po' uguale alla canzone di Morandi. Non ti sputo in bocca. Perché no? La ruota non mente mai. Gira la ruota, yeah, yeah. Ecco, e questa è di Mike Buongiorno. E allora compro una consonante, la P. Puh! Chi viola il diritto d'autore rischia il sequestro dei beni e la sospensione della patente. Oppure babumba. Tanto io ho intestato tutto il mio somaro. E io non c'ho neanche la patente. È lui che guida. Babumba! Babumba! No, Babumba, no! Vi intesto tutti i miei beni! Vado a scuola guida! Ma guarda, sta deficiente qua, se mi doveva mettere in difficoltà, ma Josephine, come... Cosa c'è? La francese. Serafina. Cos'è? Sono 50 euro di ostriche. Vabbè, ma non si aprono, sono rotte. Sì che gioca, silenzio, Biro. C'è un telefonino? C'è un telefonino. Sì, dai, c'è un telefonino. Vabbè, forse. Prendi una Biro così, la metti qua. Stai zitto, magari. La volta è intelligente te. Vite? Spera che zifro è l'embrizimer? Vipite? Ci siamo conosciuti in un bar. Dopo il primo sguardo avevamo già capito tutto. Lei è venuta da me e mi ha detto: amore, però non facciamo le cose di fretta. Prendiamoci il nostro tempo, perché io esco da una storia complicata e non voglio fare le cose di fretta. Prendiamoci il tempo che ci vuole. Nini, sono passati 2 anni. Quanto tempo devo ancora prendere? Che qui dietro comincia un po' a bruciarmi. Ma possibile che io, per colpa di una donna, devo vivere tutta la vita con la carogna sulle spalle dal mattino alla sera? Io mi alzo al mattino, penso a lei, prima mi sale la carogna e mi rimane qua sulla schiena tutto il giorno. Alla sera ogni tanto beve e mi piscia nel coletto, pensa a te. E poi far l'amante è un inferno. Tu la chiami, non ti risponde. Poi la richiami, è spento. Poi la richiami ancora, è scatta la segreteria. Poi le mandi un messaggino, niente. Dopo 3 ore mi chiama e mi fa: amore, cos'hai? Ti sento un po' distante.
E per fortuna che sono distante, che se ero vicino ti davo un pattone che giravi per due giorni, Belina! Ma pensa a te! E poi anche vedersi, non è possibile! Ci ho detto, andiamo a prendere un aperitivo? Ma ha detto, amore, ma non posso farmi vedere in giro da sola con te. Facciamo così, porto mia sorella, così se ci vedono non c'è problema. E ci ho detto, va bene. Poi il giorno dopo ci ho detto, senti, andiamo al cinema? Ma ha detto, amore, non posso farmi vedere in giro con te. Porto mia sorella, così non c'è problema. Poi ci ho detto, andiamo in settimana bianca? Ma ha detto, ma noi due da soli non è possibile. Porto mia sorella, così non c'è problema. Poi un giorno ci ho comprato i biglietti per il concerto di Eros Ramazzotti, che a lei ci piace Eros Ramazzotti, e mi ha detto, amore, ti ho detto che non posso venirci, mandami i biglietti che ci vado con mia sorella. Ma tua sorella non c'ha un cazzo da fare dal mattino alla sera, che è sempre in giro con te. Mi ha detto, ma guarda che lei lo fa per fare un piacere a noi, dovresti ringraziarla. Grazie, sorella, di essere sempre in mezzo ai coglioni. Ma pensa a te, mi è salita la carogna così tanto che a un certo punto mi ha guardato e mi ha detto, oh, ho portato mia sorella, va a cagare anche te, mi prende per il culo la carogna a me. E poi lei mi dice delle cose. La mia fidanzata mi ha detto, pianti la Fede, che lo so, sai, a te ti piace far la vittima. Sarà, ma a me mi sembra che a te ti piace far la bagascia. Stronza! Anche tua sorella, tutte e due.